2 giorni di musica di qualità con 4 imperdibili concerti a ingresso libero, è quanto promette il Garbagnate Open Jazz Festival, manifestazione organizzata dall'Associazione Culturale Jazz Company Con. 2 giorni di musica di qualità con 4 imperdibili concerti a ingresso libero, è quanto promette il Garbagnate Open Jazz Festival, manifestazione organizzata dall'Associazione Culturale Jazz Company con il patrocinio del Comune di Garbagnate Milanese, in programma sabato 24 e domenica 25 ottobre nel cortile della Biblioteca Comunale di Via Monza 12. La rassegna vedrà la partecipazione di giovani e talentuosi musicisti locali e della Big Band Jazz Company, una delle più note e apprezzate orchestre italiane, diretta dal sassofonista Gabriele Commeglio. Che, per l'occasione, ha invitato, in qualità di special guest, 4 solisti di grande valore quali il pianista Claudio Angeleri, il trombonista Andrea Andreoli e i trombettisti Emilio Soana e Sergio Orlandi. La due giorni musicale prenderà il Via sabato 24 ottobre con il doppio set, alle ore 16 e 17,15, ingresso libero con prenotazione obbligatoria allo 0287618711, della vocalist Caterina Comeglio e della Garbagnate Music Academy Big Band, che porteranno in scena il progetto Ella e Billie, dedicato a Ella Fitzgerald e Billie Holiday, le due celeberrime cantanti americane che hanno scritto la storia del jazz. In scaletta alcuni dei loro brani più noti, tra cui a Tisket, Paper Moon, How I The Moon e I'm Beginning To See The Light per quanto riguarda il repertorio di Ella Fitzgerald e God Bless The Child, The Men I Love e Solitude per quanto concerne quello di Billie Holiday. Il pubblico avrà l'occasione di apprezzare le qualità vocali di Caterina Comeglio, che lo scorso anno si è aggiudicata il prestigioso premio Lelio Luttazzi nella categoria Cantautori, uno dei più importanti riconoscimenti in ambito musicale, istituito dalla Fondazione Lelio Luttazzi allo scopo di tenere viva la memoria del grande artista triestino e scoprire nuovi giovani di talento. Cantante, compositrice e docente, insegna canto alla Garbagnate Music Academy di Garbagnate milanese. Caterina Comeglio, classe 1990, ha condiviso il palco con artisti di caratura nazionale e internazionale, sia nell'ambito del jazz sia in quello della musica leggera, quali Bob Mincer, Pewe Ellis, Franco Ambrosetti, Roby Facchinetti, Sarah Jane Morris, Paola Folli, Massimo Lopez e Mica. Domenica 25 ottobre, doppio set, ore 15 e 16,15, identiche modalità di partecipazione, sarà la volta della Big Band Jazz Company diretta da Gabriele Comeglio, sassofonista, compositore e arrangiatore di vaglia, che eseguirà un repertorio di jazz mainstream, con un'attenzione particolare ad alcuni autori del passato, come Attilio Donadio, Giorgio Azzolini e Bruno De Filippi. Da sottolineare la presenza di quattro noti solisti della scena nazionale, il pianista Claudio Angeleri, nome di spicco del pianismo italiano, il trombonista Andrea Andreoli, ha suonato, tra gli altri, con Mike Mainieri, Gianluigi Trovesi, Dave Weckle, Fabrizio Bosso, Enrico Rava ed Enrico Intra, e i trombettisti Emilio Soana, una delle migliori prime trombe a livello internazionale, già prima tromba dell'orchestra Rai di Milano, e Sergio Orlandi, che vanta collaborazioni con musicisti di livello internazionale quali Bob Mincer, Kenny Wheeler, Clark Terry, Marcial Sol al Mano Solo. La Big Band Jazz Company è una delle più importanti formazioni stabili italiane. Fondata da Gabriele Commeglio, ha al suo attivo, in 35 anni di vita, centinaia e centinaia di concerti in Italia e all'estero e ha accompagnato solisti jazz internazionali di grande valore quali Bob Mincer, Lee Konitz, Phil Woods, Randy Brecker, Patty Austin e Eddie Bridgewater, solo per citarne alcuni. Inoltre, la Jazz Company si esibisce, ormai da più di un decennio, con Massimo Lopez e i suoi musicisti accompagnano Nick The Nightfly negli abituali appuntamenti del Blue Note di Milano. Inoltre, la Jazz Company si esibisce, ormai da più di un decennio, con Massimo Lopez e i suoi musicisti di livello internazionale quali Bob Mincer, inoltre, la Jazz Company si esibisce, ormai da più di un decennio, con Massimo Lopez e i suoi musicisti di livello internazionale quali Bob Mincer,